Giulia Stabile seconda finalista Amici 2021. Veronica Peparini svela, ha avuto un attacco di panico. Continua la semifinale Amici 2021, che decreterà i primi tre finalisti di questa edizione. Il secondo circuito è quello del ballo dove viene proclamata Giulia Stabile finalista Amici 2021, dopo H7 Even. Tuttavia quando Giulia Stabile è stata proclamata finalista non riusciva a stare ferma e le gambe sembravano tremarle. Dunque Veronica Peparini si è complimentata con l'allieva di Amici ma ha voluto svelare un retroscena. Infatti Giulia Stabile ha avuto un attacco di panico anche se ha continuato a ballare e a fare finta di niente. Veronica Peparini ha detto, mentre succedeva la gara le è preso un attacco di panico. Tremava, aveva l'ansia, ma è stata bravissima perché ha superato questo momento. Amici semifinale 2021, Giulia Stabile finalista. Stefano De Martino, farai questo la... Nel circuito ballo il migliore tra Alessandro Cavallo, Giulia Stabile e Serena Marchese è stato il primo. Dunque Lorella Cuccarini ha avuto il boccino per iniziare la seconda manche. Dopo diverse sfide sono rimasti in gara Giulia e Alessandro. Dunque Stefano De Martino ha entrambi faranno questo lavoro. Non so dove ma i palchi vi aspettano. E, bello vedervi e immaginarvi fuori da qua. Poi alla semifinale Amici 2021 Stefano ha però ammesso di non poter non votare per Giulia. Dunque Giulia Stabile finalista Amici 2021, insieme ad H7 Even. Giulia Stabile finalista. L'abbraccio con San Giovanni non previ. Quando Giulia Stabile è stata proclamata finalista è rimasta incredula. D'altronde Alessandro si è dimostrato fino all'ultimo secondo un degno rivale e un ballerino tecnicamente molto preparato. Maria De Filippi ha chiesto a Giulia se volesse dire qualcosa ma lei è corsa verso San Giovanni e l'ha abbracciato. L'allievo si è commosso molto per la sua fidanzata e ha sfiorato le lacrime. Dunque alla semifinale Amici 2021 la De Filippi gli ha detto che per la prima volta lo si vede in un momento di difficoltà. Ma che queste, però, sono emozioni belle.